Perfetto Ah però Vai Johnny Quasi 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 Michele Quasi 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 se riuscivi a girare sotto tutto subito è perfetto, c'è andato un po' lungo, troppo vicino al sasso se riuscivi a chiudere lo sterzo, la faccia di via perfetta e va giù, non è largata giusta, solo che dopo un certo punto devi chiudere lo sterzo la chiusi qua, non ce la fai, se ne vai giù per davanti se io faccio pratica quando giro sotto tutto lo sterzo, la mantenendo in fiducia se io giro tutto lo sterzo, potete casare ma dove è riuscito a fare? Michele l'ha fatta bene, cazzo vai stefan, facci vedere ho messo giù una bella bicia e ho messo giù bella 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 Sì, sì, sì. Spagna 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 Vsertato Spagna a zero, bravo cazzo allora devo vedere come passo di qua la pista è bella larga bravo bravo me queda